Bentrovate e bentrovati. Nasce oggi, o meglio va in onda oggi, la prima puntata di una nuova rubrica su Radio Libertà. Questa nuova trasmissione si chiama Auto da Fè. Il titolo di questa rubrica è quello di un grande romanzo pubblicato nel 1935, tra le due guerre mondiali, in piena espansione di una stagione di dittature. Il romanzo fu scritto da Elias Canetti, autore che nacque in Bulgaria nel 1905 da famiglia ebraica di lingua spagnola e visse lungamente a Vienna e poi a Londra e in Svizzera, dove morì nel 1994, dopo aver vinto nel 1981 il premio Nobel per la letteratura. Ma questa non vuole essere una rubrica letteraria, tutt'altro. Nasce da un paio di suggestioni riassunte nel titolo del romanzo di Canetti e vuole capire in che tempi viviamo. La prima suggestione deriva dall'espressione portoghese auto da fé, cioè atto della fede. Era la proclamazione pubblica della sentenza dell'Inquisizione spagnola contro gli eretici, dopodiché c'era la biura o la condanna. Con auto da fé si definiva anche l'esecuzione materiale sul rogo degli eretici e le cerimonie di accompagnamento. Anche oggi, come sempre, gli eretici, quelli che non la pensano come la pensa la maggioranza di quelli che la pensano giusta, se la passano male, ma forse stiamo andando verso una società in cui gli eretici se la passeranno sempre peggio. La seconda suggestione nasce dai titoli delle tre parti di cui si compone il libro di Canetti. Una testa senza mondo, un mondo senza testa, il mondo nella testa. In quale mondo viviamo oggi? In quale capitolo siamo dentro questo romanzo che è il vivere nella nostra società? La testa senza mondo è forse l'ideologia, il fanatismo, la convinzione di avere l'idea giusta. Il mondo senza testa è forse l'apparente mancanza di regole, i tempi che cambiano, lo spaesamento davanti alla realtà che non corrisponde alle nostre idee, a volte l'oggettiva violenza del mondo. Il mondo nella testa è il tentativo di farsi un'idea e di vivere in armonia con il mondo. In quale fase ci troviamo oggi? Ascolteremo pareri e voci di interlocutori diversi e ascolteremo noi stessi, cioè le voci di ciascuno di noi, le voci del popolo, se questa espressione può ancora avere senso. Buon ascolto. È un grande piacere per me ritrovare Riccardo Ruggeri, con il quale avremo oggi una conversazione per questa nostra nuova rubrica Auto da Fè. Riccardo Ruggeri torinese, operaio, figlio e nipote di operai della Fiat, amministratore delegato di molte aziende Fiat, editore, scrittore, fondatore di un'iniziativa giornalistica innovativa, Zafferano.news. Una ventina di persone, uomini liberi, recita il sito, che campano dal proprio lavoro in aree lontane dal giornalismo e che hanno trasformato la competenza di lettori in una competenza dell'execution giornalistica. Sto leggendo, Riccardo, dal sito di Zafferano.news, che invito anche chi ci ascolta a frequentare e a iscriversi, è gratuito tra l'altro, attingendo a principi e valori delle nostre passate esperienze professionali. Voi scrivete: non siete nulla più che artigiani del giornalismo, che splendida definizione. Di se stesso Riccardo Ruggeri ha scritto una volta: dal suo eremo svizzero osserva come campano gli amati italiani, preoccupato che possano un giorno rassomigliare ai loschi centro e nord europei. Tutte le altre informazioni e i suoi libri li potete trovare sul sito riccardoruggeri.eu. Allora Riccardo, grazie innanzitutto per essere di nuovo con noi. Grazie a te. Allora, io vorrei partire, Riccardo, da un cameo. Di solito tu me ne invii in anteprima e la cosa mi fa molto piacere, te ne ringrazio, e vengono poi pubblicati. 100, sei uno dei 100. Vengono pubblicati solitamente il sabato con l'uscita di questo settimanale di Zafferano.news. L'ultimo cameo del 12 di ottobre, sabato scorso, è dedicato a un anno di orrore, o meglio, io leggo il titolo: è passato un anno
e l'orrore è rimasto intatto. C'è una virgola in mezzo e tu racconti com'è nato questo cameo, lo racconti benissimo, ma lo lascio a te perché in realtà tu arrivi alla fine del tuo pezzo, del tuo articolo e dici è la prima volta che scrivo un cameo con un testo di 8 parole e una sola virgola e alla fine di tutta una specie di riflessione che ho cestinato sono tornato all'inizio al foglio bianco e ho lasciato il titolo. Perché, Riccardo? Ma dunque, anzitutto è quello che uscirà sabato prossimo, questo, Sì. Questo cameo è quello che uscirà sabato prossimo, quindi stiamo parlando di una cosa che non conosce nessuno. Il problema è che io da molti mesi, perché i camei non è che nascano d'impeto, i camei nascono come ragionamento e come sensibilità a un determinato momento, poiché ci sono degli appuntamenti derivanti da tutti i fatti che avvengono. Da molti mesi io pensavo di scrivere questo cameo perché si avvicinava la data del 7 ottobre, una data secondo me discriminante per determinati versi, e di conseguenza mi ero intellettualmente preparato a questo, però seguo il principio che voglio scriverli d'impeto. I camei devono essere scritti d'impeto, ragionandoci tantissimo prima, ma devono essere scritti d'impeto. E allora mi ero posto il 7, proprio descrivo anche in questo cameo che leggerete, descrivo anche il fatto che io, stante la mia età, mi sveglio molto presto, intorno alle 4, alle 5 del mattino. Ovviamente sono... Classe 1934, Riccardo, ricordiamolo. Sì, poiché sono astuto, vado a letto prima, quindi non è che faccia niente di particolare, perché le mie 8 ore le dormo, inizio prima. E quindi era una sera particolarmente buia, piovosa e così via. E mi metto a scrivere, d'impeto, ripeto. Mi metto a scrivere e che cosa viene fuori? Viene fuori che non sono soddisfatto per niente. Mi succede spesso che non sono soddisfatto, ma comunque qui mi era successo di più. E intanto immaginavo cosa avrebbero scritto i miei colleghi di tutto il mondo il giorno 7, perché sarebbero usciti una serie di articoli su questa data molto importante e ne sarebbero venuti fuori di tutti i generi, perché ci sarebbero stati quelli che l'avrebbero così cercata di nascondere, mettendo la solita frase, ma ci sarebbero stati quelli che avrebbero preso spunto di quello per fare delle polemiche politiche, eccetera, eccetera. Io invece la vivevo, ho vissuto questo 7, questa vicenda come una vicenda storicamente importante. Perché era successo qualcosa che non era mai successo prima in queste forme, che da un lato dimostrava la debolezza di Israele e dall'altro dimostrava anche una specie di passaggio del Rubicone, perché effettivamente eravamo passati direttamente ai bambini, alle donne, alla violenza, sì. Oltretutto di persone che erano coloni, non avevano nulla a che fare con l'esercito israeliano. E quindi ho scritto queste cose qui, però arrivate alle solite 3-4 mila battute, ero totalmente insoddisfatto, per cui ho cominciato a portare delle modifiche, quindi togliere, aggiungere, come si fa per scrivere un pezzo giornalistico. Alla fine non ce l'ho fatta e allora ho preso questa decisione per la prima volta nella mia vita di giornalista. Ho scritto, poiché condividevo la cosa che
che mi è venuta di colpo era il titolo, perché io ho la fortuna, essendo editore e giornalista, che il titolo lo scelgo io, non lo sceglie il direttore del giornale. E avevo scelto un titolo che mi piaceva molto, che sintetizzava il tema. Avevo un dubbio se dopo la virgola metterci un ma il dubbio l'ho sciolto poi il giorno dopo. E alla fine sono giunto a una conclusione che per certi versi giornalisticamente è drammatica, e cioè il testo coincidente con il titolo. Cosa significa? Significa che non sono riuscito a produrre null'altro che il titolo. Questo è il punto. Cioè l'orrore. Ecco, e la parola era la parola orrore, che non si può declinare. Ho provato in tutti i modi, ma peggio di orrore non c'è nulla. Questo è il vero problema. Ecco, tu hai parlato di debolezza di Israele, no? Poco fa, e nel tuo cameo scrivi anche che qualsiasi cosa tu avessi scritto oltre questo titolo, oltre questa parola riassuntiva, orrore, ti sei accorto che sarebbe stata impugnata o impugnabile sia dai nemici giurati di Israele, quelli a volto scoperto, tu sottolinei, sia da quelli mascherati, che a parole fingono di essere amici di Israele, ma poi introducono tanti di quei ma da essere simili ai nemici giurati. E tu fai una considerazione molto secca qui. Entrambi, sia i nemici sia i finti amici, considerano Israele un peso morto per l'Occidente. Sta qui la debolezza di Israele? Dunque, la debolezza di Israele sta nel fatto che oggettivamente è sempre più difficile operare per Israele, perché onestamente è dal 1947 che la storia si ripete. Non è mai stato accettato questo corpo estraneo che è stato, secondo gli arabi, che è stato inserito lì. E qui apro una piccola parentesi di tipo personale. Come sai, io ho un'infinita ammirazione per mio papà e mia mamma, che erano due operai, ma io li definisco degli animali politici, i quali mi hanno insegnato ad essere quello che sono: un antifascista, un anticomunista, un antipartito d'azione, come erano loro. E quindi mi sono trovato bene nella vita con queste precisazioni. E mio padre, mi ricordo evidentemente, io quando lui è morto nel 1947, proprio l'anno in cui è nata Israele, ha avuto una morte lenta, nel senso che è durata quasi un anno per ragioni di cuore. E quindi io appena tornavo da scuola, andavo a casa e mi mettevo vicino a lui nel letto e gli leggevo gli articoli più importanti della Busiarda, la stampa di allora. E lui voleva in particolare sapere tutto sul dibattito che c'era in Parlamento per la Costituzione. E infatti lui muore il giorno dopo che viene approvata, non promulgata, approvata dal Parlamento, e che lui critica aspramente, dicendo che era già sbagliato il primo articolo, perché non si può fare una repubblica fondata sul lavoro, ma la repubblica deve essere esclusivamente fondata sulla libertà. E questo è stato un plinto della mia visione del mondo. E allora in quelle occasioni, in quei momenti, ogni tanto era venuto fuori il problema di Israele, che c'era un grande dibattito, perché le nazioni europee si sentivano in difficoltà verso i 6 milioni di morti del nazismo, eccetera, eccetera, no? E quindi volevano ridare una patria agli ebrei. E quando si diceva agli ebrei, si diceva agli ebrei poveri, perché gli ebrei ricchi la patria ce l'avevano già, era Wall Street, era la City, era tutto un certo tipo di mondo.
E lui disse: ma perché fanno questa cosa qui, che è una cosa giusta, devono avere una patria, perché non gli danno la Baviera, visto che sono stati i tedeschi a fare questo, non sono mica stati gli altri, hanno fatto i tedeschi. E quindi perché non dargli la Baviera, che mi era piaciuta come idea, no? Immagina se Israele fosse al posto della Baviera, la Germania sarebbe al primo posto al mondo. Certo. Ecco, questa, chiudo la parentesi. È una parentesi Riccardo, che ci fa entrare nel vivo di questa questione, no? Tu ritieni, tra l'altro, appunto, che i nemici e gli amici, appunto, considerino Israele un peso morto per l'Occidente. Sì, tu scrivi, no? Che passa, perché tieni presente che la storia dice, ed è il motivo per cui la leadership israeliana la rende così violenta, potente questa risposta, tutte le cose che sappiamo, perché in fondo, non so se lo dicono, ma Netanyahu, immagino che pensi, sa benissimo che non lo estirpa né Hamas e neanche Hezbollah e neanche la Jihad islamica, però dice almeno lo facciamo per un periodo facciamo la guerra, ma per un periodo più lungo, perché adesso praticamente ogni 7 anni viene una guerra. E qui ci innesteremmo, Riccardo, e lo vorrei fare tra poco, in un cameo precedente, quello della settimana precedente, dove tu hai parlato di guerra partendo proprio da Israele. Però, se sei d'accordo, io aspetterei 2 minuti, perché voglio soffermarmi ancora su questo cameo dal quale abbiamo preso spunto, perché tu citi una bellissima frase di Sergei Dovlatov, giornalista russo-ebreo, poi fuggito in America. Tu scrivi che diceva: l'umanità progressista esige da Israele un nobile suicidio. Sono pochi che osano dire questo, e lui lo ha detto 50 anni fa, perché questa è la realtà, che va vicino a quello che dicevo relativo al fatto che lo consideriamo in qualche modo un peso. Non osa nessuno, questa frase che ho usato io so che mi creerà dei problemi, perché non l'ha usato nessuno questo termine, ma secondo me è reale. Ecco, Riccardo, possiamo dirlo, ma è reale. Ecco, Riccardo, e qui mi innesto sul cameo del 5 di ottobre della settimana precedente, dove tu ti sei occupato di guerra partendo proprio da una frase del premier israeliano Netanyahu, una frase che usa da dopo il 7 ottobre di un anno fa, quest'anno di orrore, come tu l'hai sintetizzato perfettamente. Dobbiamo vincere perché non abbiamo altra scelta, dice Netanyahu. Solo che questo mantra, tu scrivi, negli ultimi 2000 anni è stato ripetuto da un'infinità di leader. E dove ci porta questo mantra? Beh, ci porta sempre al solito posto, nel senso che il discorso della guerra è un problema. Tu sai che io ho scritto recentemente, dopo 80 anni, ho scritto un libro il cui incipit l'avevo iniziato che avevo 15 anni, poi non sono riuscito ad andare avanti, salvo l'incipit, ed è uscito l'anno scorso, che si chiama Guerra e poesia. Perché in realtà il tema della guerra, come la vedo io, non si può risolvere con la pace, perché in realtà è una furbizia la pace, perché la pace non è altro che quello che nel basket si chiama time out, è un punto di riposo tra una guerra e l'altra, perché se ci fosse la pace sarebbe definitiva, invece no. La pace non è definitiva, ci sono alcuni casi, come quella coreana, è semplicemente un time out che dura tanto tempo, ma prima o dopo tornerà, e così via, e tutte le altre. Questo è il vero tema che noi umani occidentali e orientali non sappiamo risolvere.
È lo stesso discorso, diciamo, tu Riccardo, tu scrivi lo stesso discorso, lo stesso principio, dobbiamo vincere perché non abbiamo altra scelta, è al fondo della proposta del cosiddetto piano della vittoria di Zelensky, e qui apriamo un altro fronte della guerra che ci sta intorno, no? Quello più vicino ancora a noi in Europa, la guerra in Ucraina. E già nel titolo tu dici il piano della vittoria contiene obiettivo e decisione. No, perché è corretto, scusa, io dico quello che dice Zelensky, al di là che sia fattibile o no, ma è corretto, perché se tu sei invaso e fai finta che tutto quello che c'era prima non conta, è evidente che non può che finire con una vittoria, perché te sei l'invaso e quindi se fai un piano di pace tu devi fare un piano di vittoria, non puoi fare, perché come sai in guerra o si vince o si perde, non c'è il pareggio. Certo. Quindi lui non può che fare un piano così, però per fare un piano così deve avere la certezza che lo supportino delle potenze atomiche, perché lui in realtà si confronta con una potenza atomica. E qui certo. Ha sempre l'ultima parola, perché potrebbe darsi che piuttosto di perdere tira l'atomica. Ecco, da questo punto di vista per Zelensky, tu sottolinei proprio non avendo l'atomica, per Zelensky contano in Europa Francia e Regno Unito, potenze atomiche, e naturalmente gli Stati Uniti. Accetteranno questa logica? Questo è il tema. Questo è il grande tema. Non lo sappiamo perché ci sono alcuni indicatori, no? Per esempio gli Stati Uniti hanno fatto, per motivi vari ogni volta diversi, hanno fatto una serie di guerre, il Vietnam, l'Iraq, l'Afghanistan, però erano sempre con stati che non avevano l'atomica. Perché non l'hanno fatta, che c'erano le motivazioni, con la Corea del Nord? Perché qualsiasi analista internazionale ti dice che la Corea del Nord sopravvive solo perché c'ha l'atomica. Stai ascoltando Radio Libertà, la tua voce libera, senza filtri né censure, la tua radio. Lo amiamo perché ci offre sempre le cose più buone e naturali. Linea Alberto Acerbis. Buongiorno care amiche, buongiorno cari amici, buongiorno buon gustai di Radio Libertà, da Alberto Acerbis. Qualche volta ho anch'io bisogno di togliermi qualche sassolino, c'ho bisogno, ne sento la necessità. Parliamo di olio extravergine di oliva, parliamo dell'olio Acerbis, ma non voglio parlare dell'olio Acerbis. Stamattina un pochettino ne parlerò, però voglio dirvi questo. Permettetemelo una volta, con il massimo rispetto, da chi mi conosce ormai da 25 anni lo sa. Allora, l'olio italiano oggi ha una quotazione che va dai 13 ai 18-20 euro al litro, secondo poi dall'olio, eccetera, eccetera. Un olio oggi di dubbia provenienza, quindi comunitario, extracomunitario, siamo intorno ai 12-11 euro. Allora, io non voglio farvi i conti in tasca, io devo parlare della qualità, se no parliamo di qualcos'altro, ok? Allora, cosa dura un litro di olio in una famiglia normale? Ve lo dico io di 4 persone, specialmente oggi. Un litro di olio vi dura più o meno quasi un mese. 6 bottiglie sono quasi 5-6 mesi. Adesso l'olio Acerbis viene a 14 euro al litro, estratto a freddo, certificato, le analisi chimiche in mano, tutto. Quello di dubbia provenienza 11, 12, 10. Adesso voi allora sono 6 un mese, 3 euro di differenza. Per questo qua è un calcolo matematico, io sono discalculico e dislessico, però questi calcolini ho imparato a farli sulla carta del pane, come facevano i bottegai una volta. O per 4 euro in un mese o 3,50 euro in un mese, quindi un litro d'olio, tu
magari mi vai a scegliere, e rispetto la tua scelta, però dico magari mi vai a scegliere un olio che va però, ma non lo so, e poi magari ci lamentiamo perché nel girare la bottiglia leggiamo che è un olio che viene da paesi comunitari o extracomunitari. Insomma, io vi dico, prenotate l'olio, pare quest'anno ne faremo pochissimo. Sentite, sta già squillando i telefoni. 84 euro, 6 bottiglie da 1 litro, estratto a freddo a casa vostra, trasporto non lo pagate, analisi chimiche disponibili per voi, per il dottore, l'amico, il cugino, l'amante, per tutti. 030 68 40 408. L'olio Bu è sempre regalo. Per la tua pubblicità visita il sito radiolibertà.net. Bentrovate e bentrovati. Bentrovate. Ecco, Riccardo, e a questo punto, siccome tu ti definisci scenarista di business, no? Nella tua riflessione ipotizzi una strategia nel caso in cui, messo alle strette, Putin non avesse alternativa che seguire l'esempio di Hitler, suicidarsi nel bunker, oppure far scoppiare la guerra atomica. Con una ipotesi però particolare, ce ne vuoi parlare? No, io dico, io non faccio nessuna ipotesi perché non è il mio mestiere, però dico, ma sono convinto che queste cose le hanno, sono convinto che Putin non lancerà mai l'atomica, perché tecnicamente non la può lanciare in Ucraina, perché vorrebbe dire lanciarla a casa sua, no? Quindi concettualmente credo che non ci sia possibilità, però lui potrebbe fare delle altre cose, spostare il teatro di guerra e quindi dare delle atomiche a qualcun altro. Ecco, capisci che noi siamo legati su questo filo, per cui la necessità di fare un grande accordo ci sono tutte, cioè non possiamo continuare a vivere in un mondo dove c'è questo in alto questa cappa. Certo, infatti tu concludi, ma intanto la possibilità è che Putin dia l'atomica all'Iran, no? Perché sarebbe anche difesa antisionista, che bene o male è quello che sta accadendo anche più o meno in questi giorni, no? Lo scenario antisionista è quello che si sta verificando in questi giorni. Comunque la conclusione mi interessa del tuo ragionamento, del tuo pezzo, Riccardo, perché tu scrivi a questo punto che oltre 8 miliardi di persone in questo mondo sono governati da elite che si somigliano nelle loro miserabili incapacità, tu scrivi, di farli uscire da uno schema perverso e ignobile, quello della guerra, che nulla risolve ma tutto distrugge. Tu senti avvicinarsi questa possibilità concreta della guerra? Dunque, allora è chiaro che come per certi versi la sento avvicinarla, però è la pochezza di questa generazione che ha il potere, e io dico al potere sia in Occidente che in Oriente, non è che faccia una distinzione tra gli uni e gli altri, ma dove, avendo tutti studiato nelle stesse università, avendo tutti fatto gli stessi ragionamenti, nessuno di loro ha vissuto la guerra sul serio, vera, come la stanno vivendo gli ucraini, per esempio, no? Gli ucraini la stanno vivendo questa guerra, che noi abbiamo cercato di mascherare dicendo sono degli eroi. Ma che eroi? Quelli combattono, appena possono scappano. Cioè non c'è l'eroe in guerra, certo che c'è una percentuale minima come c'era nelle guerre del Risorgimento, no? Ma nessuno va a combattere sapendo di lasciarci le penne, no? Non per niente Putin è costretto a mandarci e anche Zelensky a fare combattere gli ergastolani, in cui gli dice se te
te combatti, ti do tot, e se sei vivo fra 2 anni sei libero. Ecco, ma sono pochi quelli che lo fanno per quel motivo lì. Cioè, quindi non c'è proprio nell'animo umano la guerra, soprattutto quando ormai non c'è più distinzione tra il popolo e i militari. Cioè, fino alla prima guerra mondiale morivano i militari, gravissimo tutto, ma morivano i militari. Dalla seconda guerra mondiale in giù sono morti i civili. Oggi muoiono quasi esclusivamente i civili. Yeah. Guarda, Gaza i morti sono civili. Poi il fatto che Hamas si nasconda fra di loro per ripararsi è una cosa criminale e gli altri sono costretti a bombare, però la realtà è che muoiono i civili. Questo è il vero dramma. Ecco, sopravviverà. Credo che bisogna che facciano qualcosa. Ecco, chi? Chi sai, io quando tu dici scenarista, io ho fatto uno scenario, non come quello dell'atomica, che non sono competente per farlo, ma ho fatto uno scenario, chiamiamolo di business. E allora mi sono detto, quando ci sono delle tensioni di questo tipo, nel business le grandi multinazionali si mettono d'accordo. E quindi una delle ipotesi è che, perché sarebbe sufficiente che si mettano d'accordo gli Stati Uniti, la Russia, l'Europa, l'India e diciamo gli islamici, e com'è che si mettono d'accordo? Fanno quello che abbiamo fatto nel dopoguerra, tiri su la cortina di ferro, solo che questa cortina di ferro si allungherebbe enormemente e diventerebbe, immagino, una cortina digitale. E allora questo sarebbe una soluzione. È chiaro che cambierebbe tutto, scomparirebbe la globalizzazione, ritornerebbero gli accordi commerciali, cioè sarebbe un altro mondo. Ma che alternativa abbiamo? Già. Perché non si riflette, secondo te, se non in luoghi assolutamente eccezionali come il tuo zafferano.news, di queste cose in libertà? Perché un'altra cosa che tu hai notato e che io condivido dopo tanti anni di questo mestiere, ma anche semplicemente di lettura dei giornali, di rassegna stampa, eccetera, che ho fatto per tanti anni, non siamo più capaci, io condivido quello che tu hai osservato, né di scrivere, né di parlare, né di riflettere senza scambiarci insulti, senza dover essere catalogati come appartenenti, tu lo hai scritto, a un gregge, che può essere bianco, nero, rosso, giallo, però deve essere un gregge, no? E soprattutto bisogna essere o mostrarsi convinti che esista una sola verità. Questo non vuol dire più essere liberi, la libertà non c'è più in questo. Tu citavi prima la bugiarda, no? Come si chiamava la stampa presso i torinesi e i piemontesi, ma adesso siamo ben oltre la bugia, no? No, oggi come sai io sono l'inventore del termine fake truth, che significa una cosa vera ma di cui ne manca un pezzo. Se te prendi i giornali nostri di destra, di sinistra e di centro, sono tutte fake truth, perché tutto non viene mai detto tutto. Cioè la verità falsa, una falsa verità, mettiamola qui con traduzione molto impropria. No, oppure no, io direi è tutto vero salvo un pezzetto, ma quel pezzetto altera tutto, sì, evidentemente, no? Perché è ovvio che se non dici quel pezzetto lì non c'è il completamento del discorso. E purtroppo i giornali sono così. E quindi come li hanno sostituiti? Li hanno sostituiti con degli insulti.
cioè i talk show sono dominanti. Se te prendi un qualsiasi talk show... Tu li guardi ancora, Riccardo? Li guardi ancora? Come? I talk show? Ogni tanto li guardo perché mi interessano quelli estremi. Sempre per capire questo discorso di come avanzano le fake news, perché questo è il vero pericolo. Perché il giorno che questo arriva nella rete, e ormai c'è nella rete, è drammatico. Per esempio, io ti faccio un caso. Di questo stamattina ho scritto un tweet. Come tutti i tweet che io scrivo hanno un filo di ironia, cosa totalmente sbagliata, perché la rete non l'accetta l'ironia, non la capisce prima di tutto, ma poi non l'accetta. E sul discorso dell'auto elettrica, in cui ho detto che non era venuta male neanche questa cosa, vai a vederla. E ho detto semplicemente che è uscito un dato per cui i furti di auto aumentano, ma praticamente sono nulli quelli delle auto elettriche. E io hai scritto tutto questo deriva da ce l'ho davanti agli occhi, deriva da un'impeccabile analisi di marketing, il motivo per cui i ladri d'auto non rubano le auto elettriche. Esatto. Allora è chiaro che c'era un filo di ironia, e poi alcune persone mi scrivono facendo tutta una serie di considerazioni sul fatto dei pezzi di ricambio, cioè cosa di cui ho passato la mia vita a occuparmi di quelle cose che conosco perfettamente, ma non era quello lo spirito. Lo spirito era che Dombrowski e Ursula, quando hanno preso questa decisione, avrebbero dovuto anche interpellare quelli dei ladri, no? Perché loro non si aspettavano certamente che i clienti si rifiutassero di comprarle. Perché non l'avevano calcolato, perché è una scelta ideologica e non è una scelta di marketing. Certo. Il tuo tweet... Io ad esempio non è che non voglia comprare l'auto elettrica, non la compro perché io la uso quando sono in città, uso i taxi. Quando devo andare fuori faccio 400 chilometri. E perché io mi devo creare un problema di dove fare l'analisi, di andare a vedere a che punto mi devo fermare? Ma siamo mica avanti. È molto semplice. No? È la cosa che Henry Ford primo aveva scritto un'infinità di quando aveva deciso di fare il benzina anziché l'elettrico, e aveva detto io il carburante me lo porto dietro, e oltretutto lo mette in un serbatoio, perché la vera libertà dell'auto è il serbatoio, che costa niente perché sono 4 lamiere, ma io mi porto dietro la libertà. Questo è il concetto. Sì, molto semplice, no? Però l'ironia non è stata forse colta del tutto, diciamo. No, non è stata colta. Ecco, l'ultima cosa, ti rubo ancora 2 minuti, Riccardo, perché potremo parlare per tutto il pomeriggio, per tutta la mattina, per tutto il pomeriggio, a seconda di quando andrà in onda settimana prossima questa conversazione. Comunque, l'ultima questione che mi piace affrontare con te, ma affrontare in maniera parziale, perché ci ritorneremo sopra se tu vorrai periodicamente, ti chiederò una chiacchierata con te,
Ebbene, i luoghi di libertà in cui discutere in questo modo, nel modo empirico, diciamo, che tu introduci nel tuo zafferano.news, sono apprezzati. Tu mi hai fatto parte di una cosa molto bella, cioè del fatto che moltissimi giovani lettori ti scrivono, ti contattano da Zafferano. Uno in particolare mi ha girato una mail, ma è esemplificativa di altre, di un 23enne se non sbaglio, no? Il quale ti scrive, io non credo al Corriere della Sera e non credo agli altri giornali perché è propaganda. A 18 anni, ora ne ho 23, mi sono messo a leggere il suo sito e poi Zafferano perché mi sembrava una fonte di informazione interessante. Insomma, questo giovane che insegna economia, che ha studiato economia alla Cattolica, racconta che i suoi professori o che ci credano o che siano dei propagandisti, ma sono appunto informati a una propaganda e a un correttismo, diciamo, politico e accademico intollerabile per lui, no? I suoi professori sono sostenitori del Green Deal, credono alle favole delle multinazionali, scrive questo giovane, vogliono pensano che i repubblicani siano cattivi, i democratici sono il faro dell'umanità, von der Leyen stia facendo il bene dell'Europa con il Green Deal. Bene, questo ragazzo dice: io a queste cose non ci credo, non riesco a credere, però non provo mai neanche quasi a parlare di questi temi con i miei coetanei perché faccio fatica a esprimermi e poi gli altri sono in una bolla, in una specie di bolla che gli impedisce di confrontarsi con la realtà, no? Con quello che l'informazione certificata gli inculca. E questo mi sembra un'analisi straordinaria della realtà della nostra informazione di oggi, o no, Riccardo? No, esatto, però vedi, io che cosa ho fatto quando ho creato Zafferano? Quando ho creato Zafferano abbiamo scelto, noi che siamo i fondatori, che siamo stati i fondatori di Zafferano, abbiamo scelto questa linea editoriale, e cioè di scrivere solo cose vere a cui noi credevamo, oppure potevamo non credere ma scrivere le cose vere. Secondo, affrontare il problema, lasciare lontano qualsiasi forma di ideologia, e di conseguenza, per esempio, quando quando è venuto fuori il discorso del Green Deal, ma prima del Green Deal tutto l'aspetto climatico, con le grandi discussioni più o meno grandi che ci sono stati con i cosiddetti scienziati, noi abbiamo io in particolare ho detto: non scriverò niente su questo argomento, primo perché non ho una competenza e nessuno di noi ha una competenza, e quindi ripetere delle cose sia pur dette da uno scienziato io non ci sto. Perché io vengo da un mondo dove un mondo antico, per noi era ovvio che nel Cinquecento tutti gli scienziati pensavano che la Terra fosse piatta. Ce n'era solo uno, Galileo, che diceva l'opposto, e l'hanno messo in galera. No? Quindi andiamoci cauti su queste cose qua. Comunque, dando per buono tutto il resto, ci siamo detti: scriveremo quando queste teorie diventeranno leggi. Allora, adesso noi scriviamo dell'auto elettrica. Perché? Perché l'auto elettrica ha fatto tutta una sua trafila, sono stati coinvolti tutti, hanno partecipato, e alla fine è stata approvata il discorso del 2035, che è un punto nodale di execution vera, in cui nel 2035 le auto potevano essere solo elettriche, perché non è che ci fosse scritto che erano solo elettriche, c'era scritto che avevano emissioni zero. Se tu scrivi emissioni zero è come se tu scrivessi solo elettriche. Se fossero stati appena un po' intelligenti, avrebbero dovuto scrivere emissioni tendenti a zero, che è quello che ha fatto il Giappone. Allora,
E a quel punto noi altri invece ci siamo, unici al mondo, ci siamo tagliati tutto, abbiamo fatto il passo definitivo. A quel punto è stato approvato, i 27 parlamenti l'hanno approvato e quindi è legge, il Parlamento europeo l'ha approvato e quindi è legge. Allora le leggi si possono discutere, ma ci rifiutiamo noi di discutere di massimi sistemi, così come della guerra, no? Noi non prendiamo mai posizioni, io non ho preso posizioni a favore dell'uno o dell'altro perché non ho gli elementi per dire, certo che uno invade e l'altro no, questo è tutto vero, dipende da che punto lo prendi, ma è tutto vero. Ma la realtà, quando invece ci sarà un negoziato sulla pace, allora sarà possibile prendere posizioni. Ecco, i giornali invece hanno questo atteggiamento fideistico di sposare una o l'altra corrente di pensiero. Rovinoso per quella, ecco, infatti rovinoso per la tutela di quella cosa bella che è la libertà e che si coltiva anche leggendo Zafferano.news. Non è un'affermazione retorica, è la verità. Fatevi un giro, lo dico a chi ci ascolta, se non l'avete ancora fatto, su Zafferano.news. Intanto Riccardo, io ti ringrazio per questa nostra conversazione, la prima di questa nuova rubrica che ho voluto chiamare Auto da Fè, in omaggio a tempi non certamente brillantissimi del Novecento, però insomma cerchiamo di riflettere con altrettanta libertà rispetto a quella che eserciti tu e i tuoi collaboratori e chi scrive su questa bella testata, Zafferano.news, lo ricordo, cerchiamo di riflettere in libertà. Grazie a Riccardo Ruggeri. Grazie a voi. Avete ascoltato Auto da Fè.